vabbè, ma questo non può aver fatto un disco così. Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare il ritorno del vero di Side Baby. Io sono felicissimo, davvero, oggi è stata una giornata spettacolare. Traffic è uscito di galera, è tornato con Gallagher, Side ha finalmente droppato, quindi non potevo chiedere di più da questa giornata. Iniziamo subito, prima traccia, musica sporca. Musica sporca, pulisce soldi di droga, sporco una scarpa alla butto e la compro nuova. Rapper famosi che chiedono un pezzo, e non parlo di una strofa. Sono di Roma, tu sei famoso, ok, ma rispetto è tutta un'altra cosa. Abbiamo portato il crack nella musica, come l'eroina nei settanta. Bello. Non prendo molli dallo alla tua troia, esce dal suo corpo e si tocca da sola. Mio fratello ha più neve degli schimesi, due troie uguali, gemelle siamesi. Sto facendo soldi in più modi, ho contato mezzo M, ci ho messo un'oretta e mezzo. Fumando cime grosse come patate, sto calciando su e come fosse karate. O parli di soldi o non dire niente. Bello. Pensavi che fossi morto, invece sono tornato. Ok, mamma mia, io mi devo dare già una calmata perché altrimenti sudo per tutto il video. Che bella intro, vibes totalmente 2016, belle, cattive, anche proprio a livello di voce mi ha dato un sacco l'idea di essere una traccia quasi uscita da quel periodo. Si vede che l'ha registrata dopo, ma ve lo giuro, siamo proprio lì vicini, cattivissima trap pura. Belle anche le citazioni, per esempio a Crack Musica, barre super incazzate, insomma il segnale è chiaro, Side Baby è tornato. La seconda canzone, Fontanelle San Pietrini, l'ho già reactata, vi lascio il link in descrizione, un'altra bella hit. Passerei a questo punto alla terza, Mamma. Non mi conosci se non sai da dove vengo. Ok, sentimenti anch'io anche se non si vedono. Va bene. Non mi conosci, nel mio petto un cuore freddo come l'inverno. Sì. Non ho mai avuto un fratello, per me Luca è mio fratello. Ho pregato per fare i soldi in eterno. Va bene. Mio zio era un parroco, ma crescendo mi sono rivolto al diavolo. Ok, mamma mia. Iniziare un'altra vita. Giusto. Mia mamma è un'eroina. Sì. Mi manca quando sono in tour, la chiamo ogni mattina. Sembro duro fuori, dentro mi si spezza l'anima. Non sapevo che facevo, sono un bambino. Pensavo che fosse tutto inutile. Ok. Comunque mi piace un casino il canvas che ha l'album, perché come potete vedere, ora non so se qua si vede, sì più o meno, ci sono praticamente delle piccole citazioni di frasi che ha detto nella canzone per ogni traccia chiaramente, ed è una cosa figa anche perché non l'ho vista fare sinceramente ad altre persone. La canzone è molto bella, questa volta un po' più in chiave introspettiva. Non è un segreto che c'è un bel rapporto che lega Side e sua madre, ormai bene o male noi Pischelletti Dark siamo abituati dalle storie ormai dal 2016-2017 fino ad oggi. Anche il suo legame col papà è molto forte, quindi in generale proprio come nucleo familiare sono una bella squadra, come dire. Queste tre canzoni sinceramente mi sono piaciute tutte e soprattutto mi fanno veramente promettere bene, quindi andiamo avanti con la quarta, Tutu. Chiamami Side, mia mamma mi chiama Tutu. Vorresti fottermi davvero proprio Tutu? Chiamami Side, mia mamma mi chiama Tutu. Più soldi e più droga, non cambiano niente. Quella manco mi guardava, adesso mi vorrebbe dentro. Ok. Non mi ricordo il nome, ma non mi scorderò mai da dove vengo e di chi sono. Pensando solo a trovare un cazzo di modo, non succhiami il cazzo, sei una bitch, non sei un uomo. Ok. Faccio finta, sono nel modo in cui sono. Oh. Per tutto il disco addosso, quando cammino sgocciolo. Chiamami Side, mia mamma mi chiama Tutu. Bella anche questa, devo dire la verità, rispetto alle altre tre mi è piaciuta di meno. È la prima che è ok, ci sta, mi è piaciuta per carità, ma non mi fa impazzire. Tutto sommato sono contentissimo, e dico davvero, del ritorno, o comunque di ritornare a sentire Side con Sick Luke, perché sono una coppiata assurda. Se c'è un problema in Arturo che ho riscontrato ai tempi quando lo ascoltai, era proprio la coppiata Side Skinny. Non che non fossero bravi, ma con Sick Luke si sente proprio che è un'altra cosa. Arriviamo alla quinta traccia, Multitasking featuring Ketama. Puta, sono multitasking, parlo lingue che non conosco. Va bene. Avevo in tasca solo per bella sta città, la mia città sotto la mia suola. Sono in ogni posto come la Coca-Cola. Mio nome dentro la tua cazzo di bocca. Boom. La mia faccia sopra una rivista. Solo per soldi come una puttana. Entro da Gucci fumando marijuana. Ok. Sto scommando mentre fumo. Posa cenere sul culo. Non mi fido di nessuno. Sei. In tasca avevo solo polvere. Se fumo erba vuol dire che cari. Non voglio pagare gli infami. Verso paradisi. Ok. Posso amarti 12
primo feat di questo album, Ketama. I due sono amici storici, ormai li abbiamo già sentiti diverse volte insieme, anche proprio negli ultimi 2 anni più o meno. Sono contento che questa canzone abbia un sound leggermente diverso da quello che fanno di solito, perché specialmente le ultime canzoni mi avevano incominciato un po' a far storcere il naso, sempre carine però niente di che. Invece ho apprezzato il ritornello di Ketama, abbastanza, ripeto, insolito comunque rispetto a ciò che hanno fatto in passato, e devo dire che alla fine la canzone ci sta. Ho preferito le prime tre, che per adesso sono le canzoni che più mi sono piaciute, però anche questa assolutamente niente male. La strofa di Side è veramente mostruosa. Sesta canzone, Mic Check. Sono il numero uno e lo sai, ma con nella posta vai. Bocca BBS or white, piedi Air Force, Nike, polso e collo ice. Entro nel locale, tu passami il mic. Entro nel locale, tu passami il mic. Non mi calpestare le Nike. Posso comprare un milione di Nike. Non diventerà mai la mia wife. Non mi diventerai mai come side. Questi rapper miei figli bastardi, prego che i nemici vogliono ammazzati. Guardo l'ora, è l'ora di farne degli altri. Se bevi finto lì nei reni bucati. Oh cazzo, quella troia è pazza. Mi stanno cercando gli agenti, perché sto uccidendo le basi. X2 l'ha fatto un'altra volta, che ai miei paramedici la scena è morta. Specialmente il secondo ritornello. Al primo non mi aveva dato questa impressione, ma al secondo sì, mi ha ricordato un sacco tipo vibes di Da Baby o comunque quel tipo di sound lì. Ce l'avrei visto bene su sto beat, sarò sincero. Comunque un'altra bella produzione di Luke, forse questa quella che mi è piaciuta un po' di più. Ho notato che tutti i singoli fino adesso di Side sono più o meno sui 2 minuti di canzone, e finalmente perché? Perché certi artisti si sforzano di fare canzoni di 3 minuti, 3 minuti e 30, di cui magari la seconda strofa è pure brutta, quando basterebbe fare una canzone un po' più corta che tu te la ascolti e fine. Molto cattiva pure questa, devo dire che Side sta avvelenato perché sta tirando degli strofoni veramente super. E ora passiamo a Slim Shady. Baby, balla con me, baby. Crazy, il vero Slim Shady. Quello che faccio tutti quanti i miei eccessi. Side baby, balla con me, baby. Ho messo Rolex all'indietro, guadagno un'ora di tempo. Lascio andare perché sei lento. Io non mi sento bello, ma questa roba è bella. Tutti i miei gioielli, mamma mia, prendermi la vita se stai pensando di prenderli. Giovanni e Doug fan cura allo stato sempre. Ok, gentili signori, spero non vi siate offesi. Finalmente posso smettere di ascoltare lo spoiler su YouTube. Questa era una canzone registrata credo nel 2017 o comunque dopo l'uscita di Side dalla Dark Polo Gang, insieme a Nulla Fit Easy, che c'è dopo, produzione di Sick Luke. Devo dire che ora non mi ricordo se effettivamente questa versione è leggermente diversa da quella lì, da quella liccata, da quella spoderata più che altro, però è comunque una hit. Il ritornello ti entra subito in testa, io già lo conoscevo perché veramente l'ho ascoltato un sacco di volte e sono contento che finalmente posso ascoltarla anche su Spotify. Ah, ma io mi sto dimenticando di aggiungere le canzoni alla playlist. Damn. Passiamo a Non Parlarmi featuring Paki. L'ho scobata una volta, ora non smette di chiamarmi. Se conto soldi e fumo erba solo per calmarmi. Mamma mia, soldi, allora non parlarmi. L'ho scobata una volta, ora non smette di chiamarmi. Ho sposato coi contanti. Mamma mia, giro per strada, sono fuso con l'asfalto. Il tuo rapper preferito è una copia di una copia, bro. All'Akbar, Dio è grande, portaci con tanti mo. Falsi nel DNA, giusto, lo saranno anche i vostri figli. Hey, soldi e fumo erba solo per calmarmi. Lo sanno che so come farli, raddoppiarli, triplicarli, poi spenderli tutti quanti. Su fare 20k partendo da 20 grammi. Sta faccio il pesce grosso che mi esce dalle mutande. Giusto, hey. Si esprime bene quando è piegata a 90. Godo perché quando si è visto il nome Paki nella tracklist tutti hanno incominciato a lamentarsi, hanno iniziato a dire vabbè, mo i feat con Paki. Nonostante lui non sia un rapper che mi fa impazzire, so riconoscere che quando vuole sa fare degli strofoni, e questo, perdonatemi, ma secondo me è uno strofone, perché per quanto sia anche semplice ha avuto una bella attitudine mischiata al suo solito flow che è molto particolare con quel timbro di voce, e secondo me ha spaccato. Dirò di più, mi è piaciuto di più di Side. Passiamo a Motorola. Pischialli vendono pezzi per sfamare la famiglia. Sono re, quindi chiamerò regina mia figlia. Ok, vengo dal Motorola. Senti che sound. Pischialli vendono pezzi come una biglia. Sono re, chiamerò regina mia figlia. Sì. Stai fumando la bottiglia, ho visto il cucchiaio in cucina. Rifletto un po', fumo erba ogni mattina. Penso a renderla produttiva. Ho visto cose nella vita, cose che ti segnano. Ringrazio Dio, ma non sono un bravo cristiano. Sono la prova che si può scacciare il diavolo. Benedetto, fumo erba con l'universo. Sì. Vengo dal Motorola,
Bella quanto breve, ma davvero ancora una volta preferisco mille volte canzoni così corte piuttosto che una di 3 minuti che poi mi inizia ad annoiare. A questo sound no, un po' da gangster OG della strada che ha vissuto e adesso ti dai consigli. Qualche barra mi ha ricordato sinceramente anche Baby Mi Hai Slidderich Ipnotizzato di Tony 2000. Però a parte questo, chissà se veramente chiamerà sua figlia Regina. Non ha avuto un maschio, quindi non può chiamarlo Milione. Vediamo se la chiamerà effettivamente Regina. Comunque passiamo alla prossima canzone, che è Ricordami featuring Gianni Bismarck. Ricordami se dovessi morire domani. Mi sono saltato nel gioco, non per gloria ma per fame, okay. Ho sempre dato il primo pugno prima di ricevere. Va bene. Ho 13 anni con il filtro di una canna in bocca, sì. Preferisco morire che diventare una troia. Giusto. Hanno seccato Nipsi sul suo stesso isolato, sì. Ecco perché ogni volta che sono in giro fumo come se mi curasse un male ad ogni tiro. Ricordami se dovessi morire domani. Ho sempre fatto quello che doveva essere fatto. È meglio resta in bianco che senza amici accanto. Voglio una statua a torma arancio quando lascio il posto. Puoi chiederlo a chi vuoi, non sono mai stato infame. Ricorda me come il califano oggi in piazza. Molto figa, credo che sia la più introspettiva del disco, almeno fino ad ora, ma anche a livello di sound della canzone, perché ha proprio questo beat che funge solo da accompagnamento per le voci di entrambi gli artisti. Side mi è piaciuto davvero tanto, ancora una volta un bel ritornello e una bella strofa, l'ho trovato molto maturato, almeno fino ad ora, però sicuramente siamo più di metà album avanti, quindi davvero un sacco maturato. Gianni Bismarck a me di base già non mi fa impazzire, a parte qualche singolo come Tutto Vero, Latte di Suocera, quindi la sua strofa, vi dico, non mi è piaciuta. Sinceramente poteva essere un altro singolo di Side che durava 1 minuto e 40, non mi sarebbe dispiaciuto, però nel complesso diciamo che comunque ci sta. Passiamo alla prossima, 2016. Sto tornando più forte che mai. Metto fake alle corde, se sono un misterio. Sai che lo faccio sul serio, entro al locale passando per la cucina. Toni di cocaina per costruire un impero. Servono pillole, quest'erba è il mio rimedio. Non me lo dire a me. Non voglio uccidere un uomo, ma non mi spinge. Ok, sa. Dovunque vado, perché do rispetto. Sapevo. Perché se non fumo sono apatico. Sindrome da stress post-traumatico. Diamanti al collo, brillano e ballano. Lasciando droga nei locali. C'è la fila fuori dal bagno. Vintici è meglio che lo sanno. Sì. Innanzitutto l'aggiungiamo subito alla playlist. E voi qua direte: ma come album? Questo è un singolo uscito prima dell'album, il secondo dopo Fontanelle e San Pietrine. Non l'avevi già ascoltata? No. Perché avevo deciso di reactarla. Poi, sempre per questioni di tempistiche sbagliate, prese male, il caldo, non l'ho più registrato, ho detto vabbè, tanto l'album esce tra una settimana, la reacterò durante l'ascolto dell'album. E mamma mia che missile, vibes totalmente 2016. Tra l'altro non vorrei dire una stronzata, ma proprio appena parte la canzone c'è quella prima melodia che mi sembra quella di Cavallini, però ricampionata insomma con qualche altro effettino, ma mi sembra la stessa. Per il resto veramente una delle migliori dell'album, è l'unico che sta dimostrando che se davvero qualcuno può riportare il 2016 indietro è lui. Passiamo alla prossima, Baby. No vabbè, ma questo non può aver fatto un disco così. Side Baby, lei mi chiama Baby. Sono il padre della scena. Sì. Preferito si schiera alla mia carriera. È un fact. Adesso tanti BVS fanno la breakdance. Se diamanti nei denti sai che non sono Swarovski. Saltata da quando ancora ti sbucciavi i ginocchi. A tavola divido il pane con i miei soci. Non parlo con i ratti, torna dentro la tua tana. Fammi le fonte di te, di quanti soldi a tua mamma. Side Baby, ok, torniamo alle basi. Quando prima del rap cucinavamo la base, non c'era un modo ma l'ho fatta funzionare. Ski mask, non sono mai stato a sciare. Il mio amore sta fuori, gli dico non lo fare. Sì. L'anno scorso potevo farmi un Range Rover, l'anno prossimo so due Range Rover. Ok. Solo missili nucleari, cioè davvero è pieno di hit. Secondo me Side con questo album, a differenza di Arturo, ha capito quello che il pubblico voleva e lo sta semplicemente accontentando. Ha detto: volete la trap, volete il 2016? Tiè, ecco la trap, ecco il 2016. E ha fatto bene, perché per me questo fino ad ora non l'ho ancora finito. Almeno che queste 3 canzoni rimaste facciano cagare, ma vi dico che per me questo è aoti. Io passerei a Tatuaggi in faccia, perché ora sono diventato veramente curioso di capire come finisce. Tatuaggi in faccia come Weezy, baby. Lo faccio sembrare troppo easy, baby. Sempre 2 passi avanti, voi 4 passi indietro. Lo faccio sembrare troppo easy.
easy baby. Ehi, ehi, mi fai treni, ehi, vendono i miei gioielli, pagando davvero 30 per quel Rolex. Ti hanno fatto scemo, dovuto lasciare stare le sostanze perché diventavo violento. Stai fumando tavole di fumo, puzzano di palle di negro. Non sto attrappando a Roma Sud mentre tu stia a Sanremo. 2x3 sopra le pallette, frate, vienitele a prendere. Tatuaggi in faccia come Weezy, baby. Credo che in un album non ho mai aggiunto così tante canzoni alla playlist. Pazzesca anche questa, davvero, davvero bellissima. Allora qui ci tengo a spiegare una rima che per molti potrà essere anche un po' scontata. Alcuni forse non ci sono arrivati a primo ascolto, però dietro quella che può essere una frase semplicemente divertente, ovvero stai fumando tavole di fumo, puzzano di palle di N-word, e vabbè, mi avete capito, essenzialmente perché non voglio essere razzista, anche perché non lo sono, quindi cercherò di usare parole più conformi all'uso comune. Niente, credo che in ogni città è abbastanza oggettiva come cosa, ci siano quelle piazze dove magari si vanno a mettere le persone di colore, le persone nere, chiamatele come volete, a vendere droga. Il più delle volte, 99 su 100, questi individui vendono roba scadente, che sia erba o appunto fumo, e dove la tengono? Sotto le palle. Ecco perché puzzano di palle, non tanto perché il fumo fa schifo, probabilmente anche, ma perché lo tengono lì sotto. Invece lui nella barra precedente aveva detto che fumava Cali venuta con l'aereo, come cazzo ha detto. Vabbè, passiamo a Nulla Fittizi, Hype Assurdo. Che se muoio giovani e io ne sono uno, sognavo questa merda da quando ero fanciullo. Sto parlando un'altra canna, ne ho appena spenta una. Se muoio giovane, dimmi se moriresti per me. Brand side baby e Izzy, siamo sempre in pole position. Tasso firme mischiate, margiela d'assimo. Mamma mia, dicono che mi ammasseranno, avete già il mio indirizzo. Mi fido, quindi cammino solo, penso sempre soldi, quindi non dormo. Side baby, questa merda sono un mostro, un sacco di gente mi vuole morto. Ho iniziato con un giallo, era una bella storia. Fare come vuoi per creare una moda. Ok, mamma mia. Anche questa direttamente dal 2017, comunque quel periodo post separazione da Polo Gang, perché è stata registrata prima che uscisse Arturo. Infatti tutti ai tempi, così come per Slim Shady, eravamo un po' sorpresi dal fatto che non ci fosse né quella canzone né questa in Arturo. Aveva detto che sarebbero uscite, sono uscite, quindi side. Io sto aspettando ancora Bella Paco, spero che farei uscire anche quella. Speravo sinceramente di trovarla nell'album, però non penso neanche che sia l'ultima, peccato. Parliamo effettivamente di questa canzone, è una hit, la strofa di side assurda. La strofa di Izzy, assurda, non so quale preferire, sono entrambi stati super bravi e davvero voglio ascoltare l'ultima e poi parliamo di tutto l'album. Problemi con la legge da quando ho 13 anni. Oh. Troppi amici si sono mostrati falsi. Giovane G, sto solo pensando a farli. Potrei andare in galera se ci trovano sto chilo. Okay. Classe B, blood gang, sanguino come Cristo. Okay. Parla di soldi o non parlare, falla corta. Pazzi, drogati e spacciatori dove sono cresciuto. Mamma mia. Preferiresti vedermi morto dentro ad un cesso. Se... ecco perché non mi, fido più adesso. Alzare questi soldi finché non toccano il tetto, solo per dirti te l'avevo detto. Ufficiale, adesso che abbiamo finito l'album posso dirlo, questa è stata la miglior giornata della mia vita, veramente. Un album assurdo, anche quest'altro azzeccatissima, non mi stancherò mai di dirlo, molto malinconica, come piace a me. È davvero, questo per me è la OTI. Lo sto dicendo a caldo? Va bene. Lo dirò a freddo? Probabilmente sì, probabilmente no, ma è quello che mi sento di dire a primo ascolto a OTI. Ci sono diverse citazioni a quello che faceva prima, diverse canzoni anche introspettive come quest'ultima, citazioni alla Dark, a Dark Boy, Crack Musica e via dicendo. E davvero, come accennavo già prima, lui ha capito quello che voleva il pubblico e glielo ha dato. Unico artista che secondo me è in grado di riportare il 2016 comunque in una chiave diversa da quegli anni, un po' più matura e soprattutto che non fa sembrare le canzoni di oggi una caricatura o comunque una traiardata di quelle del 2016. C'è davvero poco altro da aggiungere, un gran album. Voi cosa ne pensate? Vi è piaciuto? È valsa la pena aspettare tutto sto tempo per il ritorno del vero? Per me sì. Scrivetemi tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito chiaramente a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.